Ieri durante il Gran Premio di F1 in Arabia Saudita sono successe cose pazze e se avete aperto questo video probabilmente lo sapete già. Un Gran Premio pieno di colpi di scena, tra incidenti, bandiere rosse e un duello un po' forse fuori dai limiti tra Max Verstappen e Lewis Hamilton. In questo video andremo ad analizzare insieme che cosa è successo e vi darò la mia opinione personale sull'accaduto a fronte dei dati che abbiamo a disposizione. Subito dopo la sigla. Quello dell'Arabia Saudita è stato un gran premio che verrà sicuramente ricordato per tanto tempo. Purtroppo non solo per le spettacolari prestazioni offerte in pista dai due contendenti al titolo, ma soprattutto per le controversie generatesi dopo numerosi episodi. Quello che ha creato più scandalo è sicuramente stato il contatto avvenuto in pista tra Max e Lewis, con il pilota inglese che tampona Verstappen dopo che il pilota olandese aveva rallentato vistosamente su un rettilineo per cedere la posizione a seguito di un incidente prevalentemente accaduto tra i due in curva 2. Ma di che è stata veramente la colpa? È stata colpa di Hamilton o è stata colpa di Verstappen? Dalla stampa inizialmente Hamilton è stato accusato di aver aspettato troppo tempo alle spalle del pilota olandese in modo da non concedergli il DRS sul rettilineo successivo. È stato definito malizioso, ma è davvero così? Probabilmente sì. Non dimentichiamoci però che Max Verstappen ha aspettato quasi un giro intero prima di rallentare proprio in prossimità del DRS detection point, prima di provare a cedere la posizione. Quindi malizioso sì Hamilton, ma malizioso anche Verstappen. Però è giusto così. Se ci pensate sono due piloti che si stanno giocando il mondiale alle ultime due gare per un nulla. Quindi ogni piccola malizia, se fatta all'interno del regolamento sportivo, secondo me ci può stare. Passiamo ora però a parlare del contatto in sé. Vi lascio prima al video dell'accaduto per rinfrescarvi la memoria. Partiamo subito dalla prima critica. Quello non è un posto sicuro per cedere una posizione. Si tratta infatti di una curva che si percorre in pieno a 300 km/h con la vettura in appoggio. Se Max avesse voluto cedere la posizione in maniera corretta avrebbe dovuto, a mio avviso, farlo in un altro punto, anche perché considerando il gap molto ridotto tra i due, potete capire quanto possa essere pericoloso anche solo alzare il piede quando si ha un pilota dietro che non se lo aspetta. Tralasciando questo, tra virgolette, errore di Max nella scelta, che rimane secondo me molto calcolata, del punto in cui cedere la posizione, andiamo però a vedere il modo con cui è stata fatta questa manovra. Partiamo proprio dalla visuale di Max. Max è full throttle, tutto giù. Decidi quindi di alzare il piede per far passare Lewis. Rallenta in maniera anche abbastanza importante, passando dalla ottava alla terza. Però fin qui, a mio parere, è stato abbastanza corretto. A questo punto arriva il contatto. Che cosa è successo? Max Verstappen non solo non esce dalla traiettoria di gara, non solo si muove prima a sinistra, poi a destra e poi ancora a sinistra, ma frena a centropista non appena si accorge di avere Lewis direttamente alle sue spalle che non ha nessuna intenzione di superarlo. Quando ho iniziato a scrivere questo video la telemetria non era ancora disponibile, ma era già chiaro per me sin dagli onboard che Max avesse premuto il pedale del freno in maniera molto decisa. Lo potete vedere benissimo qua dalla visuale di Hamilton. Ieri però in tarda serata sono stati resi disponibili i dati telemetrici di Max, dai quali è uscito che c'è stata una decelerazione di quasi 2G e mezzo. Una frenata davvero importante. Anzi, a rivedere gli onboard appena prima del contatto sembra quasi che Max addirittura blocchi le gomme posteriori. Guardate anche voi e scrivetemi qua sotto nei commenti cosa ne pensate.
Bene, a fronte di ciò, per me ci vuole veramente pochissimo a definire chi è in torto in questa situazione. E per me è Max Verstappen, al 100%. È vero, sono stati entrambi molto maliziosi. Max voleva il DRS e ha aspettato fino all'ultimo a cedere la posizione. Lewis non voleva cedere il DRS e ha esitato a sorpassare Max Verstappen. Ma Verstappen, secondo me, con questa manovra si è dimostrato nuovamente immaturo e pericoloso. Inchiodare a centropista, ripeto, a centropista, lasciando pochissimo spazio ad Hamilton per effettuare il sorpasso, penso che sia una delle manovre più gravi e più scorrette che si possa fare. Specialmente è anche molto pericoloso. Infatti, guardate quello che è successo in Formula 2, purtroppo a Pourchaire e a Fittipaldi, che ha avuto gravissime conseguenze. Quindi ripeto, senza fare troppi giri di parole, qua secondo me è 100% colpa di Verstappen. Alcuni giornalisti, non so perché, hanno equiparato questo fatto a quello successo a Baku proprio tra Hamilton e Sebastian Vettel. Ve lo ricordate? Ecco, io non sono propriamente d'accordo e vi spiego il perché. In quell'occasione eravamo in regime di safety car. Cosa succede in regime di safety car? Chi è davanti fa l'andatura. Chi è dietro, proprio come nel codice stradale normale, deve premurarsi di non colpire gli avversari davanti. Qua invece siamo nel pieno di una gara che ha avuto un ritmo serratissimo per tutta la sua durata. A Baku successe a 60 all'ora, con dei piloti che sono pronti, preparati ad affrontare una frenata improvvisa, a un cambio repentino di direzione per scaldare le gomme e attentissimi a guardare il pilota davanti per provare a fregarlo in ripartenza. Qui eravamo a 300 all'ora, nel mezzo di un curvone, le cose a mio avviso sono molto diverse e non si possono comparare. Alla fine, per questa stupidaggine, perché è una stupidaggine, Max ha ricevuto 10 secondi di penalità e 2 punti sulla sua patente. Penalità giusta? In altri ambiti vi direi di no. Troppo poco per una cosa del genere. Ma oggi, al termine di un campionato bellissimo, dove i due sfidanti principali arriveranno a pari punti all'ultimo appuntamento di Abu Dhabi, andare a rovinare lo spettacolo con delle penalità tipo posizioni in griglia non sarebbe giusto per lo spettacolo, almeno per noi spettatori. Anche perché nella gara di ieri a generare entropia ci si è messo anche Michael Masi. Probabilmente, visti i continui episodi e la rilevanza mediatica che le decisioni degli Stewart hanno avuto nel corso di questa stagione, si deve essere un attimino montato la testa, un po' alla Byron Moreno. Delle scene a mio avviso da brivido. Masi è stato senza dubbio la peggior cosa di questo GP di Arabia Saudita. Oltre alle decisioni sbagliatissime, tipo la prima bandiera rossa e le lunghissime virtual safety car, le comunicazioni tra Michael Masi e la Red Bull mi hanno lasciato veramente allibito. Tanto di aver pubblicato su Instagram queste storie, e anche la mia ragazza, che non capisce tantissimo di Formula 1 perché la segue da poco, si è messa le mani nei capelli. Comunque, se non mi seguite su Instagram, fatelo. Mi verrebbe quasi da pensare che prima di arrivare in pista Michael si sia fermato in un bar per un pit stop alcolico, ma visto che eravamo in Arabia Saudita, non credo fosse possibile. Altrimenti, se lo sapete, scrivetemi qua sotto il nome del bar nei commenti, che vado a farci un salto con gli amici, perché a quanto pare i cocktail devono essere veramente buonissimi. Un ultimo pensiero su Masi e in generale su come sta andando il trend di questa Formula 1. Esiste un regolamento. I regolamenti sono l'unica cosa, giusti o sbagliati che siano, si può essere d'accordo o contrari con certe regole, ma sono l'unica cosa che riesca a garantire un trattamento uguale per tutti i piloti e a garantire sportività e giustizia ai piloti in pista. Le decisioni prese a puntino dai regolamenti sono uguali per tutti, le decisioni prese da Michael Masi no. Detto questo, io credo che Verstappen si debba dare una grandissima calmata. Non vorrei mai trovarmi nei panni di Hamilton, in quanto Max al momento con le sue manovre è davvero insuperabile, non ti lascia mai lo spazio. Se lo spazio te lo crei e lo trovi, ti accompagna fuori e cerca sempre in modo indiretto, e questa volta anche in modo diretto, il contatto. Fossi in Verstappen mi concentrerei più sul lavorare sulla mia testa e sulla concentrazione. Il ragazzo è velocissimo, fortissimo, talentuosissimo, ha tutte le carte in regola per diventare un super campione mondiale, ma per essere un pilota davvero al top ci vuole anche questa. Lo dimostra il fatto che ha buttato via un giro perfetto in qualifica all'ultima curva, lo dimostra il fatto che dopo il mitico regalo della bandiera rossa da parte di Masi si è fatto uccellare da Hamilton in partenza, vabbè, cosa che poi ha recuperato tagliando platealmente la prima curva. Insomma, se non fosse stato per la bellissima ripartenza che ha fatto sul secondo restart, dove in 2 curve ha uccellato sia Hamilton che Ocon, il mio voto per lui sarebbe stato completamente insufficiente.
Mi auguro che il ragazzo possa crescere e maturare in fretta, anche perché sì, è giovanissimo, ma non dimentichiamoci che sono 7 anni che è in Formula 1. Ieri mi è parso di vedere il vecchio Max, quello dei primi 2 anni e non quello di questi ultimi 2 anni che si stava veramente guadagnando il mio rispetto e la mia fiducia. Spero vivamente che questo campionato non si concluderà in maniera pietosa, ma che ad Abu Dhabi 2 piloti ci possano regalare una bellissima battaglia corretta e in pista e non tramite commissari. Se poi si autoelimineranno tutti e due e vincerà Max a seguito di un duello corretto, perché può capitare, allora sarò veramente contento. Bene ragazzi, questo video finisce qui. Mi interesserebbe molto sapere la vostra opinione, quindi fatemela sapere nei commenti. Ovviamente non potevo analizzare tutte le altre cose perché ne sarebbe venuto un video lunghissimo. Mi raccomando, cliccate quel like, spaccatelo perché tanto è gratis e a me invoglia fare altri video. Quindi per favore cliccate like, iscrivetevi al canale e probabilmente ci vedremo settimana prossima al termine del GP di Abu Dhabi. Non lo so, fatemi sapere se questi video sulla Formula 1 vi interessano e io ve ne porterò altri. Grazie per aver seguito.